bentornati a questa mia, saltuaria serie che esamina i gruppi della mia vita, i miei grupponi sul groppone, come ho scritto. E questa volta parlerò di un gruppo veramente tosto. Sembra che comunque questa serie vi piaccia, per cui io continuo e già anticipo, non sarà una serie esclusivamente dedicata ai gruppi del rock progressivo, anche se a mio giudizio il rock progressivo è stato un genere musicale che ha assolutamente sconvolto la musica mondiale, ma magari ne parleremo in un'altra sede. I King Crimson, un gruppo, come dicevo, ormai di culto, un gruppo che ha all'attivo decine e decine di dischi, una discografia sconfinata fra dischi ufficiali, live, bootleg, cofanetti. Se uno dovesse comprare tutta la discografia dei King Crimson, non so se gli basterebbero 5 o 6 mila euro, insomma una cosa assurda. Però questo dimostra che il gruppo è sempre stato una miniera d'oro, una miniera inesauribile di idee e di musica, e non si è mai adagiato sugli allori. È un gruppo che nella sua carriera ha cambiato 23 componenti, per cui ha avuto formazioni di tutti i tipi e proponendo musica assolutamente varia, dal rock progressivo, come dicevo, con il quale sono nati nel 68-69, seguendo l'ondata di tutti i grandi gruppi di quell'epoca, come gli Yes, i Genesis, Emerson, Lake and Palmer, i Gentle Giant, eccetera, Van der Graaf Generator, e sicuramente ne dimentico. Ecco, sono nati in quel periodo proponendo appunto un rock progressivo che già aveva parecchie contaminazioni, jazz, folk e via dicendo. Ma nella loro carriera hanno proposto new wave, musica industriale, musica etnica, ne hanno fatti di tutti i colori e sempre a un livello molto molto alto. Come vado a uscirne io da questa cosa? Perché fare un video proponendo ogni loro disco equivarrebbe a fare almeno un'ora di video. Per me non c'è problema, ma immagino che nell'era di TikTok, dove dopo 40 secondi l'attenzione già cala, sarebbe un problema, a meno che non siate anche voi fan dei King Crimson. Ma io spero con questo video, se non lo siete già, che possa almeno incuriosirvi la cosa. E io partirei. Prima, come sempre, vi chiedo, se volete aiutare il mio canale, vi piacciono i miei contenuti, valutate di iscrivervi, perché è gratis, non vi costa nulla, mi date una grossa mano. Ok, chiudiamo qui e partiamo. Allora, i King Crimson, il primo nucleo dei King Crimson non si chiamava King Crimson, ma era formato da 3 persone, Michael Giles e Peter Giles, rispettivamente alla batteria e al basso, al quale si affianca Robert Fripp, un giovanissimo Robert Fripp, e danno vita a questo trio, Giles and Fripp, e fanno un pop già abbastanza all'avanguardia con brani strumentali. A loro si aggiunge Ian MacDonald, che è un polistrumentista, suona un po' di tutto, e poi alla fine riusciranno a fare entrare anche Greg Lake, che ben conoscete e di cui parliamo fra poco. Nel 68-69 i King Crimson incidono i loro primi 2 album, che sono In the Court of the Crimson King, che vediamo subito, e In the Wake of Poseidon, ma non riescono a eseguirli dal vivo proprio per i continui problemi che già cominciano con le formazioni. Infatti anche
per riuscire a trovare una formazione con cui incidere il primo disco ci hanno messo un bel po' e alla fine l'hanno trovata, appunto con Robert Fripp, Greg Lake che suona il basso e ha una voce stupenda, poi c'è Michael Giles e Pete Sinfield che è il loro paroliere, e nel disco è scritto parole e illuminazione, gli hanno fatto fare una cosa simile. Ecco, il gruppo propone questo disco In the Court of the Crimson King ed è subito un successo eccezionale. Pete Townshend degli Who, il chitarrista degli Who, l'ha definito un capolavoro assoluto e io non posso che essere d'accordo con lui. È una pietra miliare della musica pop, rock, insomma di tutti i generi, perché chi non conosce questo disco o vive su un altro pianeta, ma almeno dico visivamente la copertina è talmente famosa che immagino sia conosciuta anche da chi non ha mai seguito i King Crimson. È un disco i cui pezzi mantengono tuttora dopo 50 anni una freschezza e una gioia nell'ascoltarli che è inalterata. Io l'ho ascoltato proprio in questi giorni per preparare questo video e era sicuramente 7-8 anni che non lo ascoltavo e sono rimasto ancora incantato. È un disco che assolutamente bisognerebbe avere, chiunque dovrebbe avere. Cominciano le influenze del rock progressivo dell'epoca con l'uso del mellotron e di chitarre in ogni caso molto personali di Robert Fripp, spesso con i toni chiusi e con dei suoni molto molto accattivanti. Il disco alterna dei momenti anche rock, diciamo abbastanza duri, a dei momenti molto molto dolci. Ci sono delle ballate stupende come Moonchild o Talk to the Wind, ma il capolavoro del disco è il brano di chiusura e che è appunto In the Court of the Crimson King. È un disco che dura meno di 40 minuti come si usava una volta, lo si ascolta praticamente in un lampo. Ci sono 5 brani e sono tutti belli, cioè, dal primo all'ultimo. In questo disco la voce di Greg Lake è assolutamente stupenda. Greg Lake è un cantante ma anche un bassista con una voce, una delle più belle voci del panorama mondiale, che purtroppo ci ha lasciati qualche anno fa. Con Greg Lake incideranno anche il secondo disco. Ecco, dopo In the Court of the Crimson King c'è una stasi, un interregno che dura quasi un anno, sempre per le solite questioni di formazione, perché membri vanno, membri vengono, i Giles se ne vanno perché non erano d'accordo con la strada che stava prendendo il gruppo, la vita di tournée non gli piaceva, insomma i due fratelli Giles se ne andarono e finalmente, dopo aver fatto parecchie audizioni, e una curiosità è che per questo secondo disco avevano fatto un'audizione anche ad Elton John. Vi figurate come sarebbero stati i King Crimson con Elton John alla voce? Chi lo sa, magari sarebbe stato un esperimento molto interessante. Comunque, In the Wake of Poseidon è il loro secondo disco e anche qui è una formazione un po' raffazzonata, nel senso Greg Lake, che già stava viaggiando verso Emerson, Lake and Palmer, decise di suonare nel disco, solo nel disco, a patto che i King Crimson gli regalassero la loro attrezzatura. Non so che patti ebbero riuscirono a fare, ma suonò e si beccò l'attrezzatura. Ci fu anche Keith Tippett, che è un grandissimo tastierista, più improntato sul jazz, che partecipò al disco, Mel Collins al sax e al flauto, e tornò anche Michael Giles per una apparizione. Ecco,
a mio giudizio questo disco ha assolutamente molti punti in meno del primo, anche perché il primo è stato talmente un'esplosione che era veramente difficile replicare la cosa. Si sente che il gruppo non è coeso, che è un gruppo messo insieme, ecco, per cui a mio giudizio è un disco comunque molto piacevole, è molto anche complesso, però senz'altro non ha raggiunto le vette del primo LP. Il loro terzo disco è Lizard, Lucertola. Ecco, qui anche qui la formazione cambia ancora. Gordon Haskell al basso al posto di Greg Lake e Andy McCullough alla batteria, e Andy McCullough proveniva dai Manfred Mann, e sempre Pete Sinfield a parole e immagini, così hanno scritto nel disco. Ecco, anche Lizard è un disco che già è diverso ancora dai primi due LP. Presenta una musica più avanguardistica, seppure con radici progressive, ma è un disco molto influenzato dal jazz e dalla musica classica, un disco da gustare comunque. Non è da primo ascolto, è un disco da ascoltare parecchie volte prima di essere assimilato. Io penso sia un disco comunque da avere in una discografia dei King Crimson. Finito il disco, McCullough e Haskell se ne vanno, ovviamente cambia ancora la formazione e i King Crimson si ritrovano di nuovo ad essere in tre. Di nuovo problema formazione. Al basso arrivò Buzz Burrell, che non sarebbe stato un bassista, ma per l'occasione imparò a suonare il basso, per cui le linee di basso del disco successivo, che si chiama Island, non sono certo da virtuoso, però se l'è cavata piuttosto bene. E Ian Wallace alla batteria. Anche qui fecero molte audizioni. Uno dei papabili poteva essere Brian Ferry, che tutti voi conoscete. Anche qui chissà con Brian Ferry come sarebbero andati. Io personalmente Greg Lake tutta la vita, comunque non si sa mai. Island è un disco che alterna anche qui atmosfere calde e poco roccheggianti e si rifà a qualcosa di un po' più epico, si rifà all'Odissea di Omero. Ci sono molti rimandi a quest'opera, ci sono dei pezzi anche più roccheggianti, però diciamo è un disco piuttosto tranquillo. Cominciano qui però delle discordie tra Pete Sinfield e Robert Fripp, grandi amici da anni, però in questo caso Pete Sinfield non è d'accordo con la via che vuole intraprendere Robert Fripp, che già comincia a prendere il comando del gruppo, perché Fripp vorrebbe qualcosa di più duro, qualcosa di più fuori dagli schemi, mentre Fripp vorrebbe restare sul tranquillo, sul rock progressivo, sulle ballate e via dicendo. È finita che Pete Sinfield se n'è andato, un altro che se ne va, e l'amicizia da quel momento si è deteriorata. Sinfield seguirà Greg Lake e andrà a fare il paroliere per Emerson, Lake and Palmer. Io questo disco non lo amo moltissimo, ma da molti è considerato uno dei loro migliori, ma personalmente non so, sarà il mio gusto, ma non lo amo veramente alla follia. Il pezzo di chiusura mi piace molto, ma personalmente è un disco che io farei volentieri anche a meno di avere in una discografia dei King Crimson. So che molti non saranno d'accordo con me, ma io dico la mia e poi ognuno è libero di avere la propria opinione, ci mancherebbe altro. I King Crimson ora continuano con un po' più di stabilità. Ci sono stati altri avvicendamenti, però sembra che adesso il gruppo riesca ad avere
almeno qualche mese di stabilità con cui fare delle buone incisioni. Larkstang in Aspic. Questo disco vede l'entrata di due colonne del rock che sono John Wetton e Bill Bruford, rispettivamente al basso e alla voce e alla batteria e percussioni. Anche John Wetton ha una gran bella voce ed è un gran bel bassista, e porteranno nei dischi incisi con loro, porteranno veramente aria fresca nei King Crimson, e il loro apporto si sente e come. Ecco, Larkstang in Aspic è ovviamente un figlio di Robert Fripp, non c'è più Pete Sinfield, e chiaramente è un disco più duro e più roccheggiante, e pezzi complessi sia a livello ritmico che compositivo, molto complessi, musica comunque molto più contemporanea e con riferimenti a Bela Bartok e qualcosa di heavy metal, qualcosina proprio, ma ancora spunta il progressive, c'è l'uso ancora del mellotron e di altre cose tipiche del rock progressivo. È un disco senz'altro di rottura, con il passato non ha molto di cui condividere, per cui è un disco che segna un nuovo inizio per i King Crimson, e anche qui il pubblico si è diviso: chi amava i vecchi, chi ama i nuovi. Io personalmente è un disco che amo, che mi piace e che ascolto sempre volentieri, anche come tutti i dischi dei King Crimson. Non è un disco di facile ascolto, bisogna per forza concentrarsi, bisogna per forza andare a entrare dentro anche a quello che questi grandi musicisti volevano dire. È un disco come i successivi che va capito, che non si può certo capire al primo ascolto. Chiaro, ci sono alcuni momenti molto come si può dire, che entrano subito, ma sono dei momenti, il resto bisogna che entri pian pianino. Starless and Bible Black, il loro sesto album, è un disco che io ritengo abbastanza ostico, è un disco anche questo di rottura, che non ha nulla o quasi a che vedere con i dischi precedenti. È un disco, come ripeto, ostico per l'ascolto, perché è molto è permeato da molta improvvisazione, e si sa, l'improvvisazione è quello che viene e può piacere o non piacere. 2/3 dell'album, dicevo, è improvvisato ed è strumentale. Quel terzo che rimane, c'è la voce di John Wetton che alleggerisce un po' la cosa. È un disco che a molti fan dei King Crimson piace, è molto, diciamo, è un disco estremo, è un disco che appunto divide, o piace o non piace. Personalmente non lo amo molto, anche se ha dei punti che sono piuttosto buoni e gradevoli. Non è un disco inascoltabile, non voglio essere equivocato, è un disco che richiede una grande concentrazione e voglia di capire cosa volessero dire questi musicisti. Comunque anche qui Bill Bruford e John Wetton svettano sia con il basso ma soprattutto con la batteria. Bill Bruford è un mostro e qui lo dimostra anche nelle improvvisazioni. Ci sono appunto brani completamente strumentali come The Mincer e brani leggermente, parlando proprio di King Crimson, fra virgolette, melodici, che comunque
diciamo alleggeriscono un po' l'atmosfera, però resta comunque un disco piuttosto duro e impegnativo, soprattutto per l'ascolto. Ecco, anche qua non so consigliarvi se dirvi di ascoltarlo o meno, o nel caso voleste farvi la discografia di comprarlo, perché a me personalmente non piace molto, però è una cosa mia personale, so che ci sono migliaia e milioni di fan di King Crimson che lo amano. Passiamo al settimo disco, Red, e anche qui soliti problemi di formazione. David Cross se ne va e restano in tre, restano Bill Bruford, John Wetton e Robert Fripp. È un disco che io amo, è un disco che mi piace molto ed è stato definito un impressionante successo di un gruppo ormai allo sbando, perché Robert Fripp cominciava ad avere dei problemi di natura personale, delle crisi spirituali, depressioni, ecco, per cui cominciò a seguire un santone russo, George Gurdjieff, e sì, praticamente andò leggermente fuori di testa, per cui questo disco è praticamente inciso da Bruford e Wetton con Robert Fripp che ci ha messo sopra le sue parti di chitarra e ovviamente anche delle sue composizioni, e chiaramente Fripp non può passare inosservato, e questo disco si sente e come. Comunque Wetton e Bruford rendono questo disco molto meno ostico del precedente, addirittura con dei pezzi direi quasi melodiosi, sempre tra virgolette, però di più facile ascolto sicuramente. Questo non toglie la grande professionalità e la tecnica musicale, ma resta un disco che io consiglio e che ascolto abbastanza spesso, un bel disco. Ci sono pezzi come Starless, che è considerato un capolavoro assoluto, e sono completamente d'accordo su questa definizione. Ci sono molti video su YouTube dove eseguono questo pezzo anche dal vivo. C'è un video dove sono in Giappone con una gran bella formazione che è favoloso, e vi consiglio di recuperarlo. Ecco, un disco che comunque vale la pena. Dopo questo disco Robert Fripp a causa anche di questi suoi problemi decide che la musica è finita, nel senso, la musica mondiale non esiste più, è troppo finta, lui non vuole più far parte di questo show business e abbandona tutti e se ne va, sparisce dalle scene. Alla fine Robert Fripp rinsavisce, torna sano e decide di ripartire alla grande, e forma un nuovo gruppo assieme a dei musicisti di prim'ordine che sono Tony Levin e Adrian Belew. Adrian Belew viene dai Talking Heads, è un chitarrista, un cantante, con la chitarra fa cose assurde, è veramente un grandissimo musicista. Tony Levin altrettanto è un musicista completo, canta, suona il basso in maniera incredibile e suona lo stick. Ovviamente rimane Bill Bruford e questa sezione ritmica è una sezione veramente da far paura. Il disco che fanno assieme si chiama Discipline, e Robert Fripp voleva che il gruppo si chiamasse Discipline, ma facendo una riunione fra tutti i membri del gruppo hanno deciso di continuare a chiamarsi King Crimson, per cui King Crimson sono stati lì per essere estinti come gruppo estinto. Fortunatamente hanno tenuto il nome, probabilmente anche per avere un po' più di appeal dal pubblico, e sono andati avanti come King Crimson. Discipline
Dice tutto il titolo. È un disco di una tecnica pazzesca, dei brani con delle costruzioni assurde, e a me personalmente ricorda un po', nella struttura delle canzoni, dei pezzi, ricorda un po' Philip Glass, che è molto ripetitivo, cambiando molto poco nello stesso giro, cambia una nota qua, una nota là, e continua così, ed è una cosa che può piacere o non piacere. A me piace, ho visto Philip Glass dal vivo 2 volte e mi è piaciuto molto. Ecco, dicevo, questo disco è disciplina ci sono dei pezzi che per un chitarrista come me sono inarrivabili, assurdi, ma anche per un chitarrista bravo. Robert Fripp è un chitarrista assurdo, ha non so, dei labirinti mentali che nessun altro ha, nessun altro chitarrista suona come lui. Ha delle diteggiature veramente che non stanno né in cielo né in terra, ma in ogni caso hanno una loro logica e una loro, fra parentesi, sempre melodia. È un chitarrista unico, non ce ne sono altri come lui, e questo lo mette in pratica egregiamente, soprattutto su questo disco. A questo punto una parentesi sul personaggio Robert Fripp è obbligatoria, una breve parentesi. È un musicista poliedrico, un musicista geniale, è un chitarrista anche geniale e ipertecnico. Definirlo chitarrista però è riduttivo, è un grande musicista, e sì, nel frattempo ho anche cambiato maglione. Dicevo, Robert Fripp, genio e sregolatezza, come tutti i geni ha appunto una vena di follia, e l'ha sempre dimostrato nei suoi concerti. C'è stato un periodo che si vedeva anche solo il flash di una macchina fotografica, a cui tempi non c'erano ancora i mega cellulari di adesso, si alzava e andava via. Cioè, anche se il concerto era iniziato da 10 minuti, lui andava via. Pensate che gioia per i fan che avevano pagato il biglietto. Comunque è stato un periodo brutto della sua vita, di cui abbiamo brevemente già parlato. Anche se lui ha sempre avuto la nomea di essere un tiranno, di essere una persona burbera, di trattare male i suoi musicisti, ed è una leggenda che è stata messa in giro, ma è stata smontata letteralmente qualche anno fa, quando hanno intervistato Jaco Jainsk, che è stato ed è il suo ultimo chitarrista, e gli hanno chiesto appunto come si regolava con Robert Fripp, che è famoso per mangiarsi a colazione i suoi musicisti. Lui molto candidamente ha detto: a me è sempre stato molto gentile e educato con me, e anche con gli altri musicisti non ci sono mai state grosse baruffe, grosse cose, insomma, per cui ha detto che Robert Fripp in realtà è una persona molto colta, educata e gentile, al che durante le prove qualche giorno dopo Robert Fripp lo avvicinò, gli disse: permetti una cosa, e lui già pensava che gli desse un cazziatone, invece gli disse: ho visto la tua intervista,
con quella rivista che adesso non ricordo, e devo dire che dovresti smetterla, non dovresti parlare bene di me, perché io ho una reputazione da difendere. Chiaramente la sua reputazione era stata costruita in qualche modo, non si sa da chi. Vabbè, tornando a Robert Fripp, ora è un simpatico vecchietto con la sua con sua moglie, ha un canale, scusate, su YouTube, dove fa veramente il buffone ma lo fa ovviamente apposta, fa sia cose serie come delle ipotetiche lezioni di chitarra, come cose assurde, vi metto qualche foto per farvi capire. Comunque ecco, genio e sregolatezza. Ma andiamo avanti con la discografia. Dopo Discipline arriva Beat. Beat è il primo album nella storia dei King Crimson che è composto con la stessa formazione del disco precedente. È un disco ispirato alla Beat Generation, Jack Kerouac e via dicendo. Ci sono pezzi appunto ispirati a Neil Cassidy e Jack Kerouac, oppure ad Allen Ginsberg, e lo stesso Adrian Belew nel comporre molti pezzi di questo disco si è ispirato al libro Sulla strada di Jack Kerouac. Durante le registrazioni di questo disco dicono siano state registrazioni molto molto sofferte, molto difficili, e ci sono stati dei momenti di tensione. Si racconta che Belew a un certo punto ordinò perentoriamente a Fripp di lasciare lo studio, di lasciarlo lavorare in pace e a fare le sue composizioni, e arrivarono a una bella discussione molto accesa. Comunque Fripp lo accontentò e se ne andò. È un disco di più ampio respiro rispetto ai precedenti e più facilmente assimilabile, pur ovviamente nella complessità dei pezzi dei King Crimson, però è un disco che si può ascoltare molto più facilmente, di Discipline sicuro, ma anche di altri dischi precedenti dei King Crimson. È comunque un disco che a me è sempre abbastanza piaciuto. Parliamo del disco successivo, Three of a Perfect Pair, e anche qua come la vita dei King Crimson non è mai facile. Questo disco nasce subito con delle discussioni all'interno del gruppo, non riuscivano a trovare un accordo, a trovare un'armonia sulle composizioni da fare, ognuno aveva le proprie idee, e Fripp accontentò un po' tutti studiando una formula. Ha fatto un lato left, un lato sinistro, che sarebbe il lato A, che è più composto da pezzi melodici, più ascoltabili, più fruibili un po' da tutti, e un lato destro, right, che right vuol dire anche giusto, e il lato B, composto da pezzi sperimentali, improvvisazioni, e già sapete i King Crimson sono fatti così. C'è una terza parte dove c'è una rielaborazione molto sofisticata e complessa di Lark's Tongue in Aspic, e questo disco l'ho ascoltato abbastanza. La prima parte, dicevo, quella più melodica, ovviamente mi piace di più, perché quando esagerano con l'improvvisazione, con tutto il resto, è molto dura, diciamoci la verità. La terza parte invece, con Lark's Tongue in Aspic, è piacevole e si ascolta volentieri, anche se ci sono anche qui alcuni punti abbastanza duretti. Ecco, durante una tournée tratta da questo ultimo disco, fecero l'ultimo concerto e la mattina dopo Fripp radunò il gruppo, la band, e disse loro che era sua intenzione sciogliere il gruppo per l'ennesima volta. E so che Bruford e Belew non la presero bene, ma in ogni caso
non ci furono discussioni o cose, rimasero in rapporti amichevoli tutti i membri del gruppo, però per i prossimi 10 anni non si sarebbero mai più riuniti. Allora, nel 1993 Bilyeu espose a Fripp il desiderio di riformare i King Crimson e lui accolse piacevolmente questa richiesta e accettò volentieri. Aveva suonato con David Sylvian negli anni precedenti, ma il suo rapporto era concluso e non aveva in programma niente, per cui richiamò Bruford e Levin, e quali si aggiunsero Pat Mastelotto e Trey Gunn. Trey Gunn è un bassista e uno stickerista, suona lo stick in maniera veramente notevole. Pat Mastelotto è un bravissimo batterista che affiancherà Bill Bruford, mentre Trey Gunn affiancherà Tony Levin. A Fripp piaceva nominare questa formazione come un doppio trio, cioè ci sono 2 bassisti, 2 batteristi e 2 chitarristi e con questa formazione fecero uscire Vroom, un mini LP contenente 5 pezzi se non ricordo male, e un disco che è un misto fra Red e Discipline, cioè pezzi piuttosto semplici, fra virgolette, comunque assimilabili a pezzi alla Discipline, cioè molto molto duri e sperimentali. In questo caso il disco piacque. Fripp ribadì a tutti i membri del gruppo che il capo era lui e questa era la condizione per rimanere nel gruppo, e tutti accettarono. Ecco, in questo periodo uscirono anche Vroom Vroom e Boom Boom, che sono dei dischi live che hanno durante dei loro concerti in Messico, e in questi dischi ci sono molti pezzi tratti da Vroom oltre che dai dischi precedenti. Il disco successivo si chiama Track. Anche qui Track contiene i pezzi di Vroom rivisitati e ovviamente pezzi nuovi. Il disco è caratterizzato da forti atmosfere jazz rock, dove è incisiva e forte la chitarra di Robert Fripp e di Bilyeu, Adrian Bilyeu. Si abbandona lo stile piuttosto ostico di Discipline a favore di qualcosa di più facilmente assimilabile. Lo testimonia anche il ritorno del mellotron in alcuni pezzi, in alcuni brani. Il mellotron a me piace moltissimo, è un suono veramente celestiale. Dopo Track, tra il 95 e il 96 fanno un lungo tour dal quale viene tratto il disco Track Attack che comprende esclusivamente improvvisazioni tratte dai brani del precedente Track. Improvvisazioni, cioè disco veramente ostico, veramente duro, quasi inascoltabile nel 50% della sua interezza, ma qualcosa di interessante comunque c'è. In ogni caso io l'ho ascoltato, ma non ne sento il bisogno di avere un riascolto di questo disco. Ecco, dopo questo il gruppo entra in una crisi creativa. Bill Bruford lascia il gruppo e con un po' di polemica ha lasciato una dichiarazione, dice: non riusciamo nemmeno a metterci d'accordo io e Fripp su dove andare a mangiare, in che ristorante andare, figuriamoci sulla musica da creare assieme. Se ne andrà. Nonostante l'abbandono di Bruford, il gruppo non volle sciogliersi e restarono assieme, però cambiando nome. Misero in pausa, in stand-by, i King Crimson e formarono i Project 1X,
ma in questo video parliamo dei King Crimson. Con i Project 1X fecero alcune incisioni, ma non è questa la sede, parliamo dei King Crimson. E questo periodo di pausa dei King Crimson durerà 2 anni. Ecco, con Bruford che se n'è andato e Tony Levin che in quel periodo collaborava assiduamente con Peter Gabriel, che in realtà non se ne andò, però venne messo in sospeso dal gruppo. Non lo considerarono un ex, ma lo considerarono sempre un membro dei King Crimson in pausa. Ecco, diciamo che Trey Gunn, che già suonava il basso e lo stick insieme a lui, farà le veci di Tony Levin fino a che non tornerà più avanti. The Construction of Light. Ecco, questo disco è stato registrato nell'appartamento di Biliou e ormai c'erano già tutte le risorse tecnologiche per poterlo fare. Io stesso ho registrato un disco in Germania da degli amici usando esclusivamente un computer ed è venuto bene. Comunque vabbè, sonorità più hard rock per questo disco e rispetto ai dischi precedenti è un po' più ruffiano, nel senso si ascolta tranquillamente, ci sono come sempre delle sonorità anche dure, anche difficili, però nel complesso è un disco che a me piace molto, diciamo uno dei primi nella classifica dei miei preferiti dei King Crimson. Ci sono suoni che vanno dall'alternative al progressive, al rock, al metal, al new wave e si rifà molto anche alle sonorità dei Tool. I Tool non è un segreto, si sono sempre dichiarati dei discepoli dei King Crimson. Ovviamente l'impronta di Adrian Belew si sente, sono pezzi che lui trasforma in pezzi orecchiabili con la sua voce, che a me piace. È un disco in ogni caso che vi consiglio e che secondo me vale la pena di avere in una discografia dei King Crimson. Questo disco all'uscita è stato criticato perché dicevano i critici non aggiungono niente di nuovo rispetto al vecchio, anzi si sono ammorbiditi. Poi negli anni successivi è stato rivalutato e, come ripeto, per me è uno di quelli che preferisco tra i King Crimson, tra i loro dischi. The Power to Believe. Ecco, anche questo disco è un disco molto piacevole, un disco autoreferenziale. In questo disco ci sono rimandi a tutta la discografia precedente, diciamo dall'80 in poi, e ci sono parecchi brani appunto che ricordano ora qui, ora là, alcuni punti nel tempo della discografia dei King Crimson. È un disco anche questo che a me piace e senz'altro, come avrete capito, io non amo molto lo sperimentale e tutte quelle cose lì. Mi piace un po' di più che ci sia qualcosa di melodico, anche se con i King Crimson anche il melodico è complicato però anche per questo è bello, perché ci si deve impegnare per amare i King Crimson. È un gruppo che per essere amato ha bisogno di un piccolo sforzo, ma ne vale assolutamente la pena. Ecco, dicevo, questo disco è godibilissimo anche per i non fan dei King Crimson e che magari vogliono farsi una mezza idea di come siano i King Crimson. Chi non li conosce, alcuni che mi hanno chiesto, io ho consigliato di ascoltare questo disco come primo disco, oppure di andare direttamente ad ascoltare il loro primo disco, che resta sempre una pietra miliare nella storia del rock. Certo, non sono pezzi
easy, non voglio che non sono pezzi facili, sono pezzi comunque che si ascoltano, che si assimilano in modo abbastanza facile. Ecco, come sempre succede con i King Crimson, dopo questo disco Trey Gunn lascia il gruppo per seguire i propri progetti personali, e dal 2004 in poi i King Crimson si fermano, restano in inattività e lo faranno fino al 2007. Nel 2007 Fripp riunisce una nuova formazione e insieme a Bilyeu e Levin e Mastellotto prende un nuovo batterista, Gavin Harrison, che suonava e suona tuttora nei Porcupine Tree, e dopo qualche mese di prove cominciano a suonare, preparano un tour perché in quel periodo scadevano i 40 anni dell'attività del gruppo. Cominciano a suonare, però non propongono nulla di nuovo in questi concerti, fanno dei tour, vengono tratti ovviamente dei dischi live da questi tour, e a fine 2008 dovettero sospendere questo nuovo progetto perché i vari componenti del gruppo erano troppo presi dalle loro attività personali con altri progetti musicali, e per cui questa breve avventura è finita, durata un anno senza alcun disco inciso. Ma in realtà alla fine di questo periodo un disco esce e si chiama The A Scarcity of Miracles, dove ci sono Robert Fripp, Mel Collins e Jaakko Jaksink, un nome pazzesco, Jaksink, che è quello dell'intervista di cui vi parlavo prima. Come ospiti ci sono Tony Levin e Gavin Harrison, il batterista dei Porcupine Tree. È un disco, a mio giudizio, che non dice nulla più e nulla meno dei King Crimson. È un disco senza infamia e senza lode, addirittura in alcuni punti non sembrano nemmeno i King Crimson. Pezzi tranquilli, melodici e certamente molto più facili all'ascolto rispetto ai vecchi King Crimson. Comunque è un album abbastanza godibile, non è certo fra i loro migliori. Nel 2013 Robert Fripp ufficializza una nuova formazione, una nuova incarnazione dei King Crimson. Questa volta 7 musicisti, con 3 batteristi addirittura. C'è Levin, Mel Collins e Jaakko Jaksink e Robert Fripp, più questi batteristi di cui vabbè non vi annoio, non vi dico i nomi. Fanno esibizioni nel 2014 in America e nel 2015 fanno un tour mondiale. Continuano a suonare con varie apparizioni annuali fino al 2021. Usciranno alcuni live da questa formazione. Uno è degno di nota, a mio giudizio, è Live at the Orpheum a Los Angeles. È un disco veramente bello, a me è piaciuto molto. Ecco, alla fine di questo ultimo tour, nel 2021, fanno il loro ultimo tour con questa formazione. Tanto per cambiare, decidono di mettersi in pausa, per cui i King Crimson da allora si sono presi questa bella pausa che sta durando già più di 3 anni. Ultimamente Robert Fripp, quando gli hanno chiesto quando prevederà che i King Crimson cominceranno a riprodurre qualcosa, ha detto che il loro ritorno sia sul palco che in studio è piuttosto incerto, e posso anche credergli, dato che ormai insomma l'età avanza per tutti. Anche Robert Fripp
credo sia oltre l'80 come anni. Ecco, metterò in sovraimpressione la sua età. Alcuni membri nel frattempo sono morti e proprio ieri ho saputo che alcuni giorni fa è morto anche Pete Sinfield. Se ricordate, più di mezz'ora fa ne parlavo, il paroliere dei primi dischi dei King Crimson, ed era un grande amico di Robert Fripp. Bene, per cui questa lunga cavalcata è stata per me anche abbastanza impegnativa, e penso anche per voi il seguirla, però spero che ci sia ancora qualcuno di vivo e che sopporta a questo minutaggio del video, e spero ci sarete anche nel prossimo video che uscirà, non so ancora quando, ma uscirà, della serie dei miei grupponi sul groppone. È stato bello, ci vediamo presto, grazie mille e ciao.